In arrivo dalla Regione 1,2 milioni di euro per i comuni che hanno ottenuto il riconoscimento di bandiera blu, bandiera verde, bandiera lilla, Borgo dei Borghi e Borgo più bello d'Italia. A prevederlo è stato un decreto dell'assessore alle autonomie locali, l'agrigentino Marco Zambuto, di concerto con l'assessore all'economia Gaetano Armao. Le risorse, così come previsto da un'apposita norma inserita nella legge di stabilità regionale, sono destinate all'attivazione e al potenziamento di interventi e servizi di accoglienza e di promozione territoriale e turistica. L'istruttoria del provvedimento è stata curata dal Dipartimento regionale delle autonomie locali, diretto da Margherita Rizza. In particolare ai 10 comuni che nel 2021 hanno conseguito il riconoscimento internazionale di bandiera blu da parte della Fondazione per l'Educazione Ambientale, cosiddetto FEA Italia, sono assegnati 350.000 euro e si tratta in particolare nella nostra provincia di Agrigento di Menfi, Aliterme, Lipari, Roccalumera, Santa Teresa di Riva e Tusa in provincia di Messina, Ispica, Pozzallo, Modica e Ragusa nel Ragusano. Sono oltre 13 comuni destinatari lo scorso anno della bandiera verde da parte dei pediatri italiani. Vanno 100.000 euro e sono Catania, Giardini Naxos in provincia di Messina, Balestrate, Cefalù, Palermo nel Palermitano, Santa Croce Camerina, Ciclo e Vittoria in provincia di Ragusa, nel Siracusano, Campobello di Mazzara, Marsala, Mazzara del Vallo, San Vito Lo Capo in provincia di Trapani. 5 comuni che hanno ottenuto la bandiera lilla da parte dell'omonima cooperativa sociale per i disabili e sono stati assegnati 50.000 euro e sono Furcisicolo, Nizza di Sicilia, Savoca nel Messinese, Avolo in provincia di Siracusa, San Vito Lo Capo nel Trapanese. Poi sono 23 i comuni destinati negli anni scorsi al riconoscimento di Borgo più bello d'Italia e ottengono ben 500.000 euro. Nella nostra provincia il riconoscimento è andato a Sambuca di Sicilia, in provincia di Caltanissetta e Sutera, Militello in Val di Catania, Castiglione di Sicilia in provincia di Catania. Infine 4 comuni sono stati aggiudicati il titolo di Borgo dei Borghi, Ganci, Montalbano e Licona, e nella provincia di Agrigento Sambuca di Sicilia e Petrallia Soprana. Loro avranno 50.000 euro ciascuno per un totale di 200.000 euro.